Gli animali selvatici. Un cerbiatto. Un cervo. Un cinghiale. Un coccodrillo. Un coiote. Un elefante. Una gazzella. Una giraffa. Un'iguana. Un ippopotamo. Un leone. Un leopardo. Una lepre. Una lince. Una lucertola. Un lupo. Una marmotta. Un orso bruno. Un orso grizzly. Un orso bianco. Un orsacchiotto. Un panda. Un orsetto lavatore. Un porcospino. Una rana. Una renna. Un rinoceronte. Una scimmia. Uno scogliattolo. Un serpente. Uno stambecco. Una tartaruga. Una tigre. Un topo. Una vipera. Una volpe. Una zebra. Una zebra. La tigre. Grazie.